Attenzione, tratto di rocetta in arrivo al binario 1. Attenzione, tratto di rocetta in arrivo al binario 1. Attenzione, tratto di rocetta in arrivo al binario 1. Attenzione, tratto di rocetta in arrivo al binario 1. Attenzione, tratto di rocetta in arrivo al binario 1. Attenzione, tratto di rocetta in arrivo al binario 1.